Sta andando? Sta andando! Ev, anche se è fuori fuoco, ci rilasci una dichiarazione? Never put a hungry horse under a pericolio E questa è una massima di vita, vero? Vero, ok, proseguiamo a notare il copricapo della seretta Per riparare dalla pioggia intensa Iluna! Iluna! Ma lo sai che questo finisce su YouTube e tutti pubblicamente sapranno Che tu sei l'ailona? Un degozzo! Mi lacrima un occhio per questo Ti lacrima un occhio Rilasci una dichiarazione al grande pubblico Voglio una terina a Nutella Sì, vabbè, a quest'ora Ok, lei ci lascia una dichiarazione, seretta? Comunque Noi andiamo a portare le giacche Ah, le giacche! Allora, Ev, dobbiamo fare un video pubblico Ev, alzati, alzati Togliti la giacca No Togliti la giacca, dai E dalla la seretta Togliti la giacca Eh, devo farlo anch'io perché per una sola non va Deve averne due Ho lasciato il mio portafoglio Ce la possiamo fare La giacca viene via Prenda Eccola qua Adesso la seretta ci lascia E se ne va a portare le giacche Torna subito Torna subito La rivediamo in agosto Arrivederci Ciao Sara Ciao Sara Hai perso il copricapo Il copricapo Eh, saletta Eh, non è che puoi inquinare l'ambiente Vabbè, dai, basta dir cazzate Ev, tu che sei Una persona che non dice mai cazzate Rilasci un'ultima frase per concludere questo video Una perla di saggezza vogliamo Una cosa che ispiri i nostri ascoltatori Ehm, Borgia non c'è proprio un cazzo Ecco, e questa è la fine Che brutta cosa Come si fa a finire il video?